Ai microfoni di Est-Ovest, la premio Nobel Svetlana Alexievich racconta alle donne che in Bielorussia, uno Stato profondamente diviso, manifestano in prima fila per avere dignità, libertà e indipendenza. In Slovacchia i giudici del processo di primo grado hanno assolto l'imprenditore presunto mandante dell'omicidio del giornalista investigativo Jan Kuciak e della sua fidanzata Martina Kushnirova. L'ex diplomatico Raffaelli, che nel 1994 negoziò la tregua in Nagorno-Karabakh, prospetta una soluzione altoatesina per la guerra che flagella gli abitanti della regione caucasica. In Kosovo, a Pristina, la ex prigione della polizia politica è stata trasformata in un museo per ricordare chi ha lottato per la libertà. Zordan Golubovic, regista serbo premiato a Gorizia, che nei suoi film racconta la lotta delle persone semplici per difendere la propria dignità. Ho il piacere di presentarvi Svetlana Alexievich. Non era scontato che Svetlana Alexievich potesse arrivare a Taormina per il festival Tau Book. 72 anni, premio Nobel per la letteratura nel 2015, è l'unico membro di spicco del Consiglio di coordinamento dell'opposizione bielorussa rimasto in libertà. 2 settimane fa ha lasciato il paese per l'Europa e non è scontato che possa farvi ritorno. Certo che voglio tornare, perché per il genere di letteratura di cui mi occupo bisogna stare a casa propria. Serve ascoltare l'opinione delle persone, conversare con loro, vedere come cambiano. Per questo voglio tornare nel mio paese. Ha scritto: noi sovietici sapevamo morire per la libertà, ma non sapevamo vivere con la libertà. Che tipo di libertà cercano adesso i manifestanti in piazza? Negli anni 90 correvamo per le strade chiedendo libertà a gran voce, ma non sapevamo cosa fosse la libertà. Poi la democrazia per molti divenne merdocrazia, una cosa negativa. E anche la nostra generazione era colpevole di questo, perché non sapevamo come costruire un nuovo paese. Ma i giovani che adesso scendono in piazza sanno molto di più di noi, hanno visto il mondo, hanno internet. La strada per la libertà, tuttavia, è ancora lunga e difficile. Nei suoi libri racconta a fondo il trauma della perdita della patria sovietica per milioni di persone e la difficoltà per il cosiddetto Homo sovieticus di adattarsi al mondo capitalista. Adesso vediamo migliaia di persone in piazza in Bielorussia che manifestano senza più paura. L'uomo sovietico è finito? Вы знаете, вот революция в Белоруссии. Penso che la rivoluzione in Bielorussia abbia improvvisamente rivelato che nel nostro paese ci sono ancora molti uomini rossi, vale a dire quelle persone con una mentalità ancora sovietica, sono molti di più di quanto pensassimo, e che in tutti questi anni ci sono stati meno cambiamenti di quel che pensavamo o speravamo. Una tale spaccatura nella società rischia di sfociare in una guerra civile e speriamo davvero che non succeda. È una rivoluzione delle donne di tutte le generazioni che in piazza inseguono le forze speciali senza paura e addirittura gli strappano le maschere. Da dove viene tutto questo coraggio? И смелость, и какая-то гордость. Вот, например, женщину тянут лицом по асфальту. Non è solo coraggio, ma anche orgoglio. Quando una testa di cuoio schiaccia il volto di una ragazza sull'asfalto, lei si alza in piedi e dice: perché mi schiaccio il viso sull'asfalto? E poi lo prende per mano e insieme salgono sul cellulare. Succede sempre più spesso. Significa che queste donne non permettono più di farsi trattare da schiave, né dal potere, né dallo Stato, né dalla famiglia. E questa è una cosa nuova, per non parlare di tutte quelle donne in bianco con i fiori in mano che protestano. Vengono arrestate a centinaia, ma continuano a scendere in piazza ogni giorno. E penso che ormai, qualsiasi cosa farà Lukashenko, la gente non si calmerà. La situazione però sembra in stallo. La repressione continua e la spallata al regime per ora non è riuscita, nonostante le sanzioni europee. Volevamo una rivoluzione senza spargimento di sangue e ancora la vogliamo. Il nostro obiettivo non è mai stato fare un colpo di Stato. Ora abbiamo capito che esistono 2 Bielorussie, che la nostra società è divisa e che dobbiamo imparare a parlarci tra di noi. La Bielorussia è davvero un paese ancora comunista? Direi che è come se Lukashenko avesse fermato il tempo.
Sì, lui ha fermato il tempo e questo purtroppo pesa К molto. сожалению, сказывается. Dell'omicidio non sapeva nulla. È vero, ha fatto pedinare per mesi Kuciak e altri giornalisti slovacchi, ma non ci sono prove che volesse ucciderli né che lo abbia mai ordinato. Ecco il passaggio chiave della sentenza che ha assolto Marian Kočner dall'accusa di essere il mandante dell'omicidio di Jan Kuciak e della sua ragazza Martina Kushnirova. 139 pagine pubblicate poco più di un mese dopo il verdetto che ha avuto eco in tutta Europa. Nessun dubbio sull'indipendenza della Corte, sottolinea Karolina Farska, portavoce del movimento che 2 anni fa, dopo l'omicidio, ha fatto scendere in piazza migliaia di persone, ma si è trattato solo del primo grado di giudizio. Sicuramente la sentenza ha scioccato l'intera società, molti di noi hanno provato disappunto e rabbia, ma è importante restare calmi. Ora si andrà in Cassazione, vedremo come finirà. Fino ad allora, come sempre, saremo vicini alle famiglie di Jan e Martina. I genitori dei 2 ragazzi hanno accolto il verdetto con disperazione e sgomento. Hanno visto allontanarsi il giorno in cui otterranno giustizia, dice Daniel Lipschitz, già ministro degli interni e della giustizia che difende la famiglia Kuciak. Per loro è l'incubo peggiore, sono stati molto coraggiosi durante il processo, si sono seduti ogni giorno di fronte alla difesa, deve essere stato doloroso rievocare la morte dei loro figli. Sono convinto che le prove fossero sufficienti per una condanna, credo che la Corte abbia fatto un errore nel valutarle. Sul testimone chiave, Zoltan Andrusko, hanno detto gli crediamo fintanto che testimonia contro gli esecutori, non gli crediamo quando parla dei mandanti. Questo non ha senso. Andrusko, condannato a 15 anni e poi passato a collaborare con la giustizia, ha fatto da intermediario, ma in aula ha ammesso di non avere mai parlato direttamente con Kočner, solo con Aleva Zuzova, sua stretta collaboratrice ugualmente assolta. Una testimonianza contraddittoria secondo la Corte, che ha giudicato inaffidabile anche l'altro teste chiave, Petr Tot, l'ex uomo dei servizi segreti che ha pedinato Kuciak. Sono poi emersi errori nelle indagini, immagini della videosorveglianza chieste troppo tardi, quando erano state ormai distrutte. Ne è stato fatto l'esame del DNA sulle banconote trovate in casa di Miroslav Marček, il killer che sta scontando 23 anni di carcere. Per questo chi ha seguito il processo si aspettava l'assoluzione. Tra loro Adam Valček, giornalista del quotidiano SME, anch'egli pedinato da Kočner. Il verdetto non mi ha sorpreso, l'accusa si basava interamente su prove indirette. Forse l'indagine è stata chiusa troppo presto, credo che la polizia abbia sentito la pressione dell'opinione pubblica e della procura, perché si trattava dell'omicidio di un giornalista e tutto il mondo seguiva la vicenda. In estate l'accusa aveva chiesto di portare agli atti nuovi elementi, troppo tardi secondo la Corte. Prove che probabilmente entreranno in gioco in appello. Intanto l'omicidio di Jan Kuciak aspetta ancora una verità giudiziaria. Ma questo non significa che una eventuale conferma dell'assoluzione in Cassazione restituirebbe a Kočner la sua verginità penale. Al Capone was sentenced for taxes. Al Capone è stato condannato per evasione fiscale, a Marian Kočner hanno dato 19 anni in primo grado per crimini economici, ci sono altri procedimenti in corso e lì le prove sono più solide, probabilmente non sarà fuori di prigione prima di 25 anni. Probably he won't leave jail in the next 25 years. Il suono delle bombe in Nagorno-Karabakh fa da contraltare al silenzio delle sale ovattate in cui sono andati in scena i ripetuti fallimenti della diplomazia negli ultimi 3 decenni. La regione, all'interno dell'Azerbaigian, ma abitata da una maggioranza armena, non è mai stata pacificata. Un armistizio a più o meno retto dal 1994, ci vollero 6 anni di guerra e 30.000 morti.
La guerra è rimasta congelata, il Nagorno-Karabakh controllato da un governo separatista. L'Azerbaigian però non ha mai accettato la situazione e con il riaccendersi del conflitto si torna a parlare di possibili soluzioni. Mario Raffaelli, trentino, è stato a capo della conferenza di pace tra Armenia e Azerbaigian nel 1992 a Roma. La sua è stata sempre un'idea piuttosto chiara del groviglio caucasico, con una proposta di pacificazione sul modello italiano dell'Alto Adige. Da dove si comincia? L'appello da lanciare è a fermare immediatamente l'escalation, perché in questo caso, differentemente dal passato, potrebbe scappare di mano in un'area come il Caucaso delicatissima e dove ci sono potenze come la Russia, come l'Iran e come la Turchia che hanno spesso interessi confliggenti e che potrebbero evidentemente portare a un allargamento del conflitto se non si intervenisse con rapidità e con efficacia. Per questo Raffaelli propone di prendere a modello il Trentino Alto Adige. Lì le istanze della comunità di lingua tedesca e ladina sono state tutelate con un accordo bilaterale tra Italia e Austria che garantisce ampi ambiti di autonomia alle province in un quadro normativo garantito dalle Nazioni Unite. È un'idea che io lanciai nel 93 ai due presidenti, allora Aliyev padre e Ater Petrosyan, partendo da un fatto molto semplice, che le due posizioni che hanno i paesi in conflitto non hanno nessuna possibilità di realizzarsi, nel senso che l'indipendenza del Nagorno-Karabakh è una richiesta che non avrà futuro mai. Per questo avevo detto allora, ma l'ho ripetuto un anno fa in una conferenza proprio a Baku in Azerbaigian, una terza via, una soluzione di un'autonomia interna ma con ancoraggio internazionale, che è l'unicità dell'esempio dell'Alto Adige sul Tirolo, potrebbe essere una via d'uscita. Una via d'uscita per un dilemma tra l'Armenia, che supporta l'autonomia della popolazione armena della regione, e l'Azerbaigian, che ne rivendica il suolo. Quella del Nagorno-Karabakh è una geografia disegnata sul terreno dai carri armati, diversa la situazione in Alto Adige. Non era guerra all'epoca, ma un conflitto sia pure di bassa intensità, perché abbiamo avuto anche noi i nostri morti e gli attentati e i militari che pattugliavano le ferrovie. Il punto però è che le stesse risoluzioni delle Nazioni Unite, che io stesso ho ispirato all'epoca, le 4 esistenti non ancora implementate, partono proprio dal principio della restituzione dei territori occupati da parte delle forze armene come possibilità per aprire la strada a un dialogo. In Nagorno-Karabakh però stiamo assistendo oggi, forse più che in passato, agli interessi delle potenze regionali, Russia e Turchia, che sembrano quasi prevalere sulle cause locali del conflitto. Sempre in questi casi ci sono forze che giocano per la destabilizzazione, ma anche interessi che possono giocare all'opposto e soprattutto quelli economici. Ed una situazione di pace e di stabilità avrebbe dei riflessi positivi dal punto di vista economico e sociale per tutti i paesi, in particolare anche per l'Armenia, che oggi è chiusa e di conseguenza avrebbe un vantaggio l'Armenia stessa ad una soluzione definitiva e pacifica. È stata una delle prime uscite pubbliche del nuovo primo ministro del Kosovo. Abdullah Oti appone la sua firma sul muro della prigione, che a Pristina è stata per oltre 70 anni un luogo di tortura e morte. Costruita al tempo della Jugoslavia di Tito, ha visto passare decine di migliaia di prigionieri politici, per la maggior parte albanesi kosovari. Oggi è un museo inaugurato in occasione del 21° anniversario della liberazione da parte delle truppe NATO. Meriman Bra è un ex prigioniero. È stato nel carcere di Pristina 18 mesi per aver partecipato ad una manifestazione per l'indipendenza del Kosovo dalla Serbia. Torna per la prima volta in luoghi che gli ricordano terribili sofferenze fisiche e psichiche. Spesso doveva subire lunghi periodi di isolamento. Le condizioni qui erano terribili. Non c'erano letti, non c'erano le più elementari condizioni di vita. Nëse nisim nga qelia ku kam najton një kohë, qelia numër 3. La cella dove ero rinchiuso era la numero 3. Non c'erano finestre, ma una piastra di metallo con 36 fori. Quei 36 buchi erano l'unico passaggio per fare entrare il sole nella mia cella. Dormivo per terra su un pezzo di legno e quel legno era coperto di sangue e mostrava il passaggio di persone torturate.
È la prima volta che torno dopo tanti anni. Molti mi hanno chiesto di venire a visitarlo, ma non ho mai voluto, ne ho avuto abbastanza. Un luogo che faccia intendere alle nuove e alle prossime generazioni quanto importanti siano la libertà e la pace, dice Hidayet Hisseni, ex giornalista che con l'anziano professore di letteratura è tornato nel carcere, dove è stato anche lui rinchiuso per lungo tempo. Qui è ancora tutto come allora, le scritte ironiche di Benvenuto, il pezzo di carta con il programma di marcia, i corridoi scuri e stretti dove sembrano risuonare ancora urla strazianti. Una prigione di violenza, terrore, torture continue, pressioni, ricatti, spesso in isolamento e nessun contatto con giudici, avvocati o parenti. Era una macchina che cercava di fare il lavaggio del cervello ai prigionieri, abbatterli spiritualmente insieme alle loro famiglie per demolire le loro cause. 78 giorni di bombardamenti alleati nel 1999 posero fine alla sanguinosa repressione serba contro l'insurrezione da parte della popolazione a maggioranza albanese. 10.000 morti e oltre 1.600 dispersi. L'indipendenza del Kosovo arrivò nel 2008, riconosciuta da 110 paesi, compresi gli Stati Uniti e le potenze occidentali, mai da Russia, Cina e dalla Serbia con i suoi alleati. Vlora Dumoshi, ministra della cultura della piccola Repubblica, aggiunge altri particolari. C'era un tunnel sotterraneo per portare i prigionieri torturati dal Dipartimento di Polizia nel centro di Pristina alle celle. Il senso di questo museo, dice, è che la storia deve essere scritta, documentata, ma anche mostrata. La prigione di Pristina era la prigione più famigerata del Kosovo. Tutti i prigionieri che vi sono passati sono stati torturati. Molti di loro non sono mai usciti. Molti di loro sono morti durante le torture. Il Ministero della Cultura cercherà di far luce sulla nostra storia. Serdar Golubovic è uno di quegli intellettuali e uomini di cinema serbi che per il proprio paese sognano un futuro normale, lontano il più possibile dagli stereotipi balcanici che tanto piacciono nei salotti mondani dell'Occidente. Golubovic, nei giorni scorsi, a Gorizia e Nova Gorica, a cavallo del confine tra Italia e Slovenia, ha ricevuto il premio cinematografico Darko Bratina, omaggio a una visione, e in questa occasione ha tenuto una serie di lezioni e conferenze per gli studenti delle facoltà che operano nelle due città. Ma cos'è il cinema di Golubovic? Traganje za pojedincem koji u stvari la ricerca di un individuo che, al di là del sistema e delle regole sociali, cerca di difendere i propri diritti e la propria dignità. In Serbia, dai tempi del comunismo al regime liberista attuale, il destino delle persone semplici non è cambiato. Con il mio lavoro cerco di mostrare i limiti in cui questa persona semplice può esistere. Može da živi, da postoji. Otac, padre, è l'ultimo lavoro di Golubovic. Il film nei cinema in Serbia, malgrado la distribuzione a singhiozzo causata dal coronavirus, riscuote un grande successo. La pellicola racconta la storia di un padre a cui lo Stato, in modo arbitrario, ha tolto il figlio. Il film ha ricevuto il premio del pubblico sia alla Berlinale sia al Festival del Cinema di Pola in Croazia. Golubovic insegna regia all'Accademia di Cinema e Teatro di Belgrado. Gli chiediamo se i giovani cineasti serbi seguono un filone intimista oppure si ispirano ad esempio ai modelli balcanici proposti all'Occidente da Emir Kusturica. Osservo che questi giovani stanno cercando una propria strada, probabilmente più vicina a quello che io faccio. Credo che un po' tutti noi ci stiamo avvicinando al lascito della cosiddetta onda nera del cinema jugoslavo degli anni 70, con i giovani che affrontano di petto temi sociali estremamente importanti. 20 anni fa, il 5 ottobre del 2000, a Belgrado, una folla di manifestanti fece irruzione nel Parlamento e spodestò dal potere Milošević, il padre padrone della Serbia negli anni delle guerre jugoslave.
Golubovic fu tra gli intellettuali che animarono quella speranza di democrazia, finita quando mafia e servizi segreti uccisero il premier Zoran Đinđić. Sono passati 20 anni dalla caduta di Milošević. Se all'epoca qualcuno mi avesse chiesto cosa sarà della Serbia fra 2 decenni, sicuramente non avrei previsto quello che abbiamo oggi, quando un ministro dell'informazione di Milošević è presidente della Repubblica. Ma forse questa non è la cosa più grave. La cosa drammatica è che la nostra società in 20 anni non ha fatto nessun passo avanti. Malgrado questo, però, la rivolta del 5 ottobre ci ricorda che con un po' di coraggio si può tentare di cambiare la società. Milošević morì in carcere all'Aia aspettando il giudizio per i crimini di cui si era reso responsabile durante le guerre jugoslave. Il suo ministro dell'informazione Vučić è oggi il presidente della Serbia. L'attuale ministro della difesa Vulin negli anni 90 è stato il segretario generale degli UL, il partito fondato dalla moglie di Milošević, Mirjana Marković. Il ministro degli esteri Dačić era il portavoce del partito di Milošević. Le miserie prodotte da questi poteri sono raccontate dai film di Golubovic.